Sulle politiche linguistiche della Regione, in particolare sul sardo, si registra un nuovo intervento degli operatori culturali e delle aziende. In una nota viene manifestata una seria preoccupazione per il grave ritardo accumulato dalla Regione ed in particolare dall'assessorato alla cultura nei pagamenti dei contributi per gli anni 2012-2013 per la tutela e la difesa della lingua e della cultura sarda. Le aziende sarde stanno chiudendo per colpa della lentezza della pubblica amministrazione che non paga i debiti, si legge nel comunicato. Molte delle nostre attività hanno dipendenti in cassa integrazione che da 9 mesi non ricevono neanche l'indennità. Ad agosto, con la fine degli ammortizzatori sociali, molti di noi saranno costretti a licenziare o a chiudere. Il disagio sociale è molto forte. Non vogliamo essere assistiti, continua la nota, vogliamo attenzione per il nostro lavoro perché le famiglie sarde meritano rispetto. Abbiamo bisogno di soluzioni politiche urgenti e tempi certi per quanto riguarda il pagamento di tutti i contributi dell'esercizio finanziario dell'anno 2012-2013. Non bastasse questo, sottolineano gli operatori e le aziende, la situazione della politica linguistica sarda è paralizzata. Il servizio regionale che se ne occupava si trova senza direttore. Non è stato scritto un nuovo piano triennale che assicuri continuità degli investimenti e dei finanziamenti futuri. Sospettiamo, continua la nota, che la Giunta stia prendendo tempo con l'intento di cancellare quanto di buono era stato fatto negli anni scorsi nel campo della politica linguistica. Ad oggi, prosegue la nota, non è stato pubblicato il bando per finanziare i corsi di sardo nelle scuole e perciò temiamo che quest'anno nessuno studente sardo potrà studiare la nostra lingua. Inoltre non c'è nessuna traccia del bando per i finanziamenti ai media e all'editoria in sardo. La Giunta regionale, continua la nota, sbaglia se pensa che potrà portare avanti questo attacco contro la nostra lingua dall'indifferenza generale, perché i sardi non staranno a guardare. Siamo pronti a mobilitarci, operatori culturali e aziende che operano nel movimento linguistico sardo. Se nei prossimi giorni non ci verranno date risposte in merito, conclude la nota, occuperemo gli uffici dell'assessorato.